La polvere d'una terra di confine all'estremo nord-est Italia, il sudore della sua gente, il vino e i ghigni come armi contro il silenzio e gli ecomostri, una chitarra rock che non ha mai smesso di vibrare e una voce che da ragazzino è partita leggera ed è tornata uomo senza mai scendere dall'altalena della vita, da dove viene un cane sciolto, da un paese di polvere e soldi, di sudori e noti storte, di periferie tossiche e cuori che corrono come il vento. Un posto dove la speranza si perde, ma nessuno si lascia cadere. Cos'è un uomo se non uno che resiste? Quando troppe chitarre hanno staccato la spina, la sua si alza ancora a squarciare il silenzio. Alleluia, compañeros! Ogni canzone di questo disco è un confine da attraversare, da sfidare o da abitare come fosse casa. È il vento che lo percorre, lega insieme fughe, memorie, amori e ritorni. Viene da lontano come la polvere sulla strada, eppure parla sempre di noi. Venerdì 26 settembre, da dove nasce il vento.